Orgnio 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 Ainhos Giorno De championship Giorno Giorno A sogno Un metro Deixe Iletric La strada è meravigliosa Ah, è stupenda Bord mia, terme, sport e benessere Beh, potevamo andare anche alle terme ma... Siamo qua anche domani La strada è ghiacciata, ecco la fumia Dai, dai Dai Fortivan 4x4 Ghiacciata da morire E lei sa Lei sa Ovviamente Quella doma termica e 4x4 Non mi vuole di più Ghiacciata Sta per guidarla Sì Guarda che bella bordo Ok Che adesso potrei fare? Questo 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 Vedi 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 Però Non la riprende da Dio Sì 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti.